Giardino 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 Umano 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 Provare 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 Cappello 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 Ponte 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 Blu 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 Spiacente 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 Insegnante Insegnante Cucina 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 Bocca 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 Provare Cappello Cappello Ponte Ponte Blu Blu Spiacente Spiacente Insegnante Insegnante Cucina Bocca Bocca Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Fortuna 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 Figlie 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 Debole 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 Caramella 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 Lento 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 Arrivo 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 Mnipote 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 Il giro Presto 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 Fortuna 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 Lento. Lento. Arrivo. Arrivo. Nipote. Nipote. Il giro. Il giro. Presto. Presto. Mucca. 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 Sposare. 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 Coltello. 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 Chiedere. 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 Giocare. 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 Odiare. Odiare. Odiare Odiare Gonna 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 Capra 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 Sangue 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 Tritare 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 Mucca Mucca Sposare Sposare Coltello Coltello Chiedere Chiedere Giocare Giocare Odiare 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 Gonna Gonna Capra Capra Sangue Sangue Tritare Tritare Righello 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 Fiore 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 Piatto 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 Moneta Lezione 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 Attraverso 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 Godere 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 serpente memoria barbiere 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 righello righello fiore fiore piatto piatto moneta moneta lezione lezione attraverso attraverso godere godere serpente serpente memoria memoria barbiere barbiere il petto il petto il petto il petto il petto viso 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 inviso viso bollire passaggio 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata malato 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 nonno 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 riposo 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 il petto il petto viso viso leggere leggere corto corto bollire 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 passaggio passaggio dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata malato malato nonno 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 riposo riposo parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore contro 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 spingere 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 matita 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 ufficiale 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 pulito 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 femmina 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 stomaco vivere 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 parte inferiore parte inferiore contro spingere spingere matita matita ufficiale ufficiale pulito pulito femmina femmina cucinare cucinare stomaco stomaco vivere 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 calzini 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 pallavolo chiamata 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 nero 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 zanzara zanzara maiale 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 freddo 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 spalla patata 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere calzini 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 pallavolo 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 chiamata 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 nero nero zanzara zanzara maiale maiale freddo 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 spalla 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 patata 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 sanzara sanzara sorriso sorridere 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 muscolo amico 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 vedere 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 tenere tenere calcio calcio male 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 abiti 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 costoso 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 cibo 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 amico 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 male abiti costoso costoso cibo cibo autunno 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 friggere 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 triste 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 madre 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 destra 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 fresco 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 pasto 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 forest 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 pizzer autunno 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 friggere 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 triste triste madre madre zia zia destra destra fermare fermare fresco fresco pasto pasto foresta foresta ginocchio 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 sopra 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 inviare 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 dipingere dipingere arrabbiato arrabbiato aula aula aiuto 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 manzo ginocchio ginocchio sopra sopra inviare inviare dipingere dipingere arrabbiato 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 aiuto mangiare mangiare manzo manzo menzogna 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 caccia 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 pranzo lieto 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 lavaggio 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 marrone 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 nonna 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 capire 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 passo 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 mela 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 menzogna menzogna caccia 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 pranzo pranzo lieto lieto lavaggio lavaggio marrone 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 nonna nonna capire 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 passo passo mela Mela Giù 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 Aspettare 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 Pepe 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 Pesce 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 Buco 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 Scusa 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 Scrivania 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 Maiale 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 Dare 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 Uso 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 Giù Giù Aspettare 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 Buco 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 Scusa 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 Uso Uccidere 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 Coppia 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 Affamato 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 Fumo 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 Cravatta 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 Piangere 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 Scrivi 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 Porta Porta Indossare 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 Opci�are Uccider Uccidere Crici Viaggara Uccidere Fumo. Sandwich. Sandwich. Cravatta. Cravatta. Piangere. Piangere. Scrivi. Scrivi. Porta. Porta. Indossare. Indossare. Paura. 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 Eroe. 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 Leone. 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 Grazie. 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 Chiaro. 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 Dentista. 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 bisogno gli sport gli sport gli sport naso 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 aquila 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 paura paura eroe eroe leone leone grazie grazie chiaro chiaro dentista dentista bisogno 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 gli sport gli sport naso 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 aquila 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 pompe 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 coniglio coniglio farfalla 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 loppen po pro pro po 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 loppe Zucchero Orologio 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 Tartaruga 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 Brutto Brutto Camminare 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 Messaggio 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 Pompiere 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 Coniglio Coniglio Farfalla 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 Programma Programma Zucchero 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 Orologio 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 Tartaruga Tartaruga Mercoper Brutto Brutto A continuare camminare messaggio messaggio palcoscenico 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 rana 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 disegnare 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 facile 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 e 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 vendere camicia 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 bere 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 squillare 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 taccino taccino palcoscenico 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 rana rana disegnare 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 facile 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 conservare conservare vendere Vendere Camicia Camicia Bere Bere Squillare Squillare Tacquino Tacquino Spazzola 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 Viaggio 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 Pazzo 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 Orgoglio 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 Borsa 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 Trova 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 Romanzo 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 Avere avere giovane pantaloni spazzola viaggio pazzo orgoglio borsa trova romanzo avere giovane pantaloni pantaloni risposta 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 speranza lode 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 pane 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 mano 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 dado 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 immagine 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 bagnato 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 acquistare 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 risposta risposta faccia crescere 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 speranza speranza lode Lode Pane Pane Mano Mano Dado Dado Immagine Bagnato Bagnato Acquistare Acquistare Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Mossa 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 Insieme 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 Mettere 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 Basso. Bella. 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 Turno. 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 Palestra. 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 Dire. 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 Volere. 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 Dietro a. Dietro a. Mossa. Mossa. Insieme. Insieme. Mettere. Mettere. Basso. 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 Bella. Bella. Irpiiii. �rm. Torno. On. Ele. Up. Sala. Turno. Sat. volere restare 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 pieno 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 amaro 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 gesso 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 trasportare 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 astuccio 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 occhio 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 viola pregare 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 dolce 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 restare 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 pieno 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 amaro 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 sembrano amaro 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 stuccio astuccio occhio occhio viola viola pregare pregare dolce dolce all'uno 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 a buon mercato tesoro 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 insegnare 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 medico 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 fabbrica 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 di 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 zio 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 acqua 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 visita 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 all'uno all'uno e a buon mercato a buon mercato a buon mercato Medico. Fabbrica. Fabbrica. Di. Di. Zio. Zio. Acqua. Acqua. Visita. Visita. Orecchio. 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 Povero. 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 Votazione. Collo. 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 studia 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 esame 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 volpe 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 grigio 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 verdura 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 verde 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 orecchio orecchio povero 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 votazione votazione collo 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 studia studia esame esame ovf colore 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 pote troppo corso corso colore Verdi Dente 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 Assetato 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 Vecchio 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 Dopo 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 Grido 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 Padre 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 Asciutto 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 Piccolo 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 Morire Dente Dente Assetato Assetato Vecchio Vecchio Dopo Grido Grido Padre Padre Asciutto Asciutto Genitori Genitori Piccolo Piccolo Morire Morire Gamba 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 Nuvoloso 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 Raccogliere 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 Venire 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 Lungo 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 Mostrare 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 Pavimento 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 prendere forbici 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 gamba gamba nuvoloso nuvoloso raccogliere raccogliere venire venire lungo stivali stivali mostrare mostrare pavimento pavimento prendere prendere forbici forbici amore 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 ancora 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 torre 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 costa catturare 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 pelle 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 scarpe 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 adesso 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 amore amore ancora torre torre costa costa catturare infermiera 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 pelle pelle prima colazione prima colazione scarpe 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 adesso adesso ventoso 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 vivo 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 Coraggioso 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 Saltare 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 Presto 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 Elefante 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 Molto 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 Preoccupazione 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 Libro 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 Invitare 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 Vivo Vivo Coraggioso Coraggioso Saltare Saltare Presto Elefante Elefante Molto Molto Preoccupazione Preoccupazione Libro Libro Invitare Invitare Magro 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 Indietro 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 Seguire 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 Forte Forte Ciotola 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 Piede Dito del Piede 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 Braccio Braccio Solo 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 Serratura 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 Magro Magro Indietro Indietro Seguire Seguire Forte Forte Ciotola Ciotola Dito del piede Dito del piede Topo Topo Braccio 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 Solo Solo Serratura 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 Bomba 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 soffio guardia guardia sedia sedia tirare tirare colla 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 osso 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 piede raccontare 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 dito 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 soffio soffio guardia guardia sedia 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 osso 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 caldo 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 segreto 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 Bicicletta. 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 Appena. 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 Colore. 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 Imparare. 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 Bene. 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 Caldo. Caldo. Giallo. Giallo. Gioia. Gioia. Sporco. Sporco. Segreto. Segreto. Bicicletta. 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 Appena. Appena. Colore. Colore. imparare imparare bene bene poliziotto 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 pensare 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 contare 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 riempire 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 enorme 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 aspro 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 presente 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 correre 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 punto punto abbaiare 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 poliziotto poliziotto pensare pensare contare contare riempire riempire enorme enorme aspro aspro presente presente correre correre punto punto abbaiare abbaiare gatto gatto tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due in giro in giro in giro in giro taglio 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 bollo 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 volare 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 latte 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 prima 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico famiglia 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 gatto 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 tutti e due tutti e due in giro in giro in giro taglio taglio pollo pollo massima pollo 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 Prima Tempo meteorologico Tempo meteorologico Famiglia Famiglia Notare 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 Arretrato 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 Dormire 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 Giacca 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 Conoscere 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 Arriso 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 Gamito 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 Gomito Delfino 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 Notare Notare Arretrato Dormire Giacca Prendere in prestito Prendere in prestito Conoscere Conoscere Prigione Prigione Riso Riso Gomito Gomito Delfino Delfino Veloce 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 Danza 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 Ridere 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 Cantare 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 punto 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 finire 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 vittoria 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 balle valle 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 cena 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 piace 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 veloce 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 danza danza ridere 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 cantare cantare punto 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 finire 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 vittoria vittoria pari vittoria nze vittoria cerni cena piace cavallo cavallo uovo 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 dispessore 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 selvaggio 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 stare in piedi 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 sognare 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 alto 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 ascolta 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 lavoro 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 cane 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 cavallo cavallo uovo uovo dispessore dispessore selvaggio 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 stare in piedi stare in piedi sognare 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 alto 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 ascolta ascolta lavoro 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 su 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 Cane